Sono sotto il mio sughero magico, che è un sughero eccezionale, che mi regala sempre bellissime emozioni. L'altro ieri ne avevo trovati due di nascita e adesso speravo di trovarne qualcun altro. Me ne stavo per andare e poi mi cade l'occhio sul bocciolo nascosto. Ancora è incavato. Oltre, oh che pietra, guardate che pietra, bellissima, molto bello, era proprio nascosto sotto le foglie. Ma è uno spettacolo, bella nascita, fa un odore spettacolare. Ok, proseguiamo amici, a dopo.